Sforare il patto di stabilità per risanare le scuole, noto cavallo di battaglia del premier Renzi, e l'assetto idrogeologico del Veneto. I sindaci si sono fatti subito avanti e il governo è disposto a concedere una deroga ai limiti del patto, nella prospettiva di eliminarlo del tutto nel giro di 2 o 3 anni. Nel frattempo si può allentare il patto, in particolare su due aspetti che sono le scuole, la manutenzione delle scuole e il dissesto idrogeologico. Nella sede regionale ANCI 3 sottosegretari veneti, Baretta, Degani e Zanetti. Il tavolo stabile di confronto tra governo e comuni del Veneto è diventato un laboratorio nazionale. All'ordine del giorno, oltre al patto di stabilità, ci sono le tasse locali per le quali da noi si vorrebbe rompere il cordone ombelicale con Roma. Si sta spremendo il Veneto a un livello inaudito, inaccettabile, che corre il rischio di far saltare i servizi base ai cittadini da parte dei comuni e la capacità delle imprese di rimanere sul mercato. La situazione è davvero gravissima. Se ne può parlare, hanno risposto i sottosegretari Baretta e Zanetti, anche se serve tempo. Alcuni sindaci si sono detti soddisfatti del tavolo veneto con gli esponenti del governo. Sì, sono molto soddisfatto perché era quello che cercavamo, quindi un dialogo con il governo, l'apertura di un tavolo in cui approfondire questi temi, e ci piace il fatto che i segnali di apertura che sono arrivati dall'incontro di oggi. Notiamo che c'è effettivamente un cambio di passo rispetto alla disponibilità su determinati temi. Faccio presente che gli ultimi accordi fra l'ANCI e il governo hanno effettivamente ottenuto delle migliorie per i comuni che prima oggettivamente non c'erano. Altri invece sono molto preoccupati, soprattutto dai tempi della politica romana. Vogliamo delle risposte urgenti perché non riusciamo più a tenere i sindaci che sono in estrema difficoltà. Quindi ben venga il tavolo di confronto purché porti rapidamente a risultati concreti alle richieste dei sindaci. Il problema che mi preoccupa è diverso, non sono solo i tempi romani, il problema è se a Roma hanno capito bene quello che sta succedendo in Veneto, che è diverso. Ecco, oggi i sindaci ce l'hanno rappresentato molto bene. A Roma intanto il presidente della giunta veneta Zaia e quello del consiglio regionale Ruffato hanno guidato la delegazione che ha consegnato alla Camera la richiesta di statuto speciale per il Veneto. Zaia si è detto preoccupato perché nel progetto di riforma del governo spariranno le regioni e non si fa accenno alla autonomia differenziata. Da qui a pensare che poi il Veneto diventa statuto speciale, poi sarà la Lombardia a confinare e così via, mi sembra un meccanismo che non è la risposta al problema.